Era una bella giornata di maggio, fine maggio, credo. Quella mattina, quando mi svegliai, avevo un caldo tremendo. Strano, pensai, è già arrivata l'estate. In genere la mattina capisco poco, un po' confuso, ma quel giorno anche di più. Lì per lì non mi ricordavo assolutamente niente di quello che era successo. Ero solo un po' sorpreso di aver dormito con la luce accesa e di essere in un bagno di sudore. Ma se ci penso bene, non fu il caldo a svegliarmi. Nel dormiveglia sentii come da lontano il campanello che suonava ripetutamente. Chi è? Mia moglie, fresca, riposata, in gran forma, entrò con l'aria di chi è già in piedi da tempo. Aveva un leggero soprabito color vaniglia e dei capelli morbidi, vaporosi. Doveva essere già stata dal parrucchiere. Che caldo mi fa! Ma cos'hai, ancora il riscaldamento? No, dico io, ho acceso un attimo, faceva un po' freddino. Ci saranno stati 40 gradi. Sì, ora mi ricordo tutto, ma non posso certo spiegarle. Niente, lei si toglie il soprabito e mi mette davanti delle carte. Io non capisco molto, ma mi fido, firmo. Sono pratiche che riguardano la nostra separazione. Credo che si voglia risposare. E il gatto? Come sta il gatto? Ma come fare? Ti sto parlando di cose importanti e tu mi vieni fuori col gatto. No, dico, guarda che anche Tobia per me è molto, molto. Ha ragione, ero distratto. Il caldo era davvero insopportabile. Anzi, credo di aver vissuto quella scena come una specie di sogno gocciolante. Anche lei non è più fresca come una rosa. Cammina per la stanza e trova anche il modo di parlare di noi, cioè di me, di com'era quell'epoca, di come sparava a zero su di lei, sui suoi gusti, sulla sua famiglia, sul suo passato. Sentivo la sua voce che andava avanti, quasi meccanica. Sentivo il suono delle sue parole monotono, ininterrotto, come se recitasse l'Ave Maria. Senza scomporsi minimamente, si ripassava a memoria la nostra convivenza, l'elenco della lavandaia di tutti i miei difetti. Mi ricordo che mi parlava con un'aria di freddo rimprovero. Però sudava, sudava, aveva degli avvampi, era tutta rossa, non certo per la passione, non ce la faceva più. Anche i suoi capelli si appiattivano lentamente, ma a vista d'occhio. Fine del parrucchiere. Io guardavo i tubi. Dovevano essere roventi. Si era creata una gran siccità in tutta la casa. Mi ero persino accorto che anche la goccia del lavandino non si sentiva più. Basta, mi fa, me ne vado, qui non si resiste. Ho l'impressione che tu stia poco bene. In effetti anch'io ero al limite. Appena uscita, corsi a chiudere il riscaldamento. Fu allora che ripensai alla goccia. Non era possibile che il gran caldo avesse aggiustato la guarnizione. Vado in bagno a vedere. Qualcosa nella mia testa mi dice che. Eccolo lì, il grigio sotto il lavandino che si rinfresca. La goccia. Devo aver vissuto quel periodo in uno stato di confusione quasi allucinatorio. Non riuscivo più a occuparmi né del mio lavoro né della mia vita. Però che effetto mia moglie quel giorno. Se a parte la situazione assurda, quel caldo tremendo, non ho sentito in lei, e devo dire neanche in me, il minimo senso di vicinanza, di amicizia. Incontri come questi dovrebbero trasformare le fatiche di ieri in una compassione dell'oggi, in un'indulgenza tenera tra persone vissute. E invece com'è inutile, piatto e mediocre dirsi dopo anni in tutta calma quello che allora avrebbe potuto venire fuori nella rabbia, nella passione, nel dolore. Solo il nostro fallimento. Non una parola sull'amore.
Ma è possibile che la memoria si fermi solo sulle brutture? Non una sola parola sull'amore. Ma Dio, se siamo stati insieme tanti anni, ci saranno stati momenti belli. No, quelli non contano. In tutto questo tempo lei mi ha pensato solo in questa asfittica resa dei conti. Colpa mia. Sempre stata colpa mia. Ma sì, sono io che riesco sempre a sciupare tutto. Anche con Gabriella, guarda. All'inizio sono una meraviglia di uomo, l'unico. Ma perché duro così poco come meraviglia? Dopo un po' sono un intellettualino noioso, egoista, non faccio più caso alle tenerezze, ai sentimenti. Ma con che coraggio? Con che coraggio anche Gabriella, con tutti i casini che combina. Prima lui, poi me, sì, per sempre. Poi torna l'ovile e la bambina. La bambina che non sa neanche lei di chi è. Ma dico io, quel deficiente di marito non la poteva mica fare prima una figlia. No, gli piace il thrilling. E lei è tutto amore, no? Sei tu che sei scemo. Io, certo, e giù insulti. Appena ti trovi spiazzato non sai più che fare. È chiaro che non so più che fare. E non sai voler bene né a me, né alla bambina, né a nessuno. Tu non sai neanche cos'è l'amore. Tu sei capace solo di scopare. Magari! Non era mica un complimento. Significava completamente incapace di amare. Io, eh? Ma cosa sto cercando da 40 anni? E inciampo sempre, vero? No. Secondo loro lo faccio così, per passatempo. È che l'amore è una parola strana. Vola troppo. Andrebbe sostituita. Non sarebbe meglio chiamarlo la cosa? Potrebbe diventare più concreto. All'inizio io, Gabriella, l'amavo. Certo, all'inizio ho sempre amato. Voglio dire che ho avuto degli attimi intensissimi, che al momento sembra ti lascino dei segni profondi, importanti. Ma la cosa non è questa. O meglio, non è solo questo. La cosa è trasformazione, percorso, crescita insieme. È un patto di sangue stipulato tra due persone e forse prima ancora dal destino. La cosa è l'amore. No, è un'altra qualità dell'amore. Una qualità che non rimpiange gli attimi, perché diventa la vita. Non so se avrò mai la fortuna di farlo, questo patto. Forse ci vorrebbe un uomo. 100 volte ho provato a cambiare, a ricominciare da capo, a reincarnarmi, ma mi sono sempre reincarnato senza di me. Ecco, senza aver avuto una realtà, io passo evanescente tra i sogni di alcune donne che non hanno avuto la possibilità di completarmi. Ci sarà senz'altro il modo di fare la cosa, altrimenti il nostro destino è quello di essere delle scorze di uomini, degli involucri, mai persone, magari dei personaggi simpatici, anche affascinanti, mai persone. Ma se è così, l'amore non sarà mai materia, terra, cosa. Sarà sempre una parola che vola, una farfalla che ti si posa un attimo sulla testa e ti rende tanto più ridicolo quanto maggiore la sua bellezza.